10 il cartello, silistra 1, in destra 6, in silistra 4, meno tieni, dell'attenzione al palo, tornante destro. 10, tieni, destra 4 su dosso lungo, in attenzione alla chiesa, sinistra 2, in no, destra e sinistra 3, 20, destra 4, meno, chiude 3, no, 10, a rail, sinistra 1, in destra 2, in sinistra 3, meno, meno, chiude, 10, destra 3, meno, chiude, tieni, in sinistra 4, meno, tieni lunga, 10 a rail, tornante destro, in sinistra, 10 a rail, tornante sinistra, stretto, è una mancata, 10, brava, vai, vai, destra e sinistra 4, stretta, e subito, attenzione, tornante destro, stretto, 10, taglia al muro, a sinistra 3, corda, in sinistra 3, 10, destri, alla casa, a destra 2, in attenzione, sinistra 1, strettissima, 10, attenzione, destra 4, meno, per sinistra 3, chiude, intornante sinistro, no, in destra 3, due tempi, in anticipa, sinistra 3, attenzione, intornante destro, poi 20, dalla casetta ritarda, sinistra 1, 20, destri, tieni, destra 3, per sinistra 2, rotta, per, destra 4, meno, tieni lunga, tieni al muro, destra 1, vai, 20, al rail, tornante sinistro, sporco, in destra e sinistra 6, per al muro, destra 3, meno, chiude, stretto, in sinistra 3, per al rail, attenzione, tornante destro, in sinistra 3, corta, 10, all'ampero, tieni, in sinistra 3, meno, meno, in sinistra 4, corta, 10, al rail, sinistra 3, chiude, in destra, e subito, attenzione, tornante sinistro, stretto, vai, 10, no, destra 4, no, 20 a cartella, attenzione, tornante destro, in sinistra 3, corta, per allo stop in versione sinistra, 10, tieni, destra 3, ten anticipa, sinistra 5, corta, 50, restri, taglia, destra 4, meno, chiude, in sinistra 2, più, gira, 10, destra 4, corta, in sinistra, 10, sinistra 5, corta, 20, allo zip, destra 3, meno, meno, 50, taglia al biro, destra 5, corta, 30, sinistra, in condosso, per al rail, destra 4, corta, 10, sinistra 3, meno, 4, corta, 10, sinistra 3, meno, per anticipa, la destra e sinistra, per la chiesa, destra 3, meno, gira, 10, scende, destra 4, in allo zip, sinistra 3, meno, per, sinistra 4, corta, per destra 3, 10, tieni, sinistra 4, 20, taglia, destra 3, meno, chiude, corta, per destra 3, per tieni, in sinistra 4, meno, per anticipa, la destra, e sinistra 4, corta, in anticipa, destra, e sinistra 5, in destra 5, 10, allo zip, ritarda poco, sinistra 3, meno, per attenzione, destra 2, più lunga, 10, anticipa, sinistra, e destra 4, 50, sinistri, allo zip, destra 3, corta, subito, sinistra 2, per, destra 3, meno, apri, 10, al cartello, sinistra, e destra 4, corta, per tieni, sinistra 3, meno, lascia, e subito, frena il cartello, attenzione, sinistra 1, inversione, intieni, destra 2, chiude, chiude, gira, in sinistra 2, per ritarda, rein, destra 2, in ritarda, poco, sinistra 2, intieni, destra 3, meno, e subito, frena, tornante, sinistra, in, destra 2, gira, per destra 4, meno, gira, per 4, meno, 10, attenzione, chicana, entra sinistra, alla casa, destra, no, e sinistra 2, e, destra 2, in sinistra 4, tra 4, 50, la ringhiera, sinistra 2, più, subito, destra 3, lunga, tieni, 10, destra 4, corta, 50, taglia, con dorso, alla casa, destra 2, in anticipa, sinistra 3, no, in anticipa, destra 3, 100, taglia, attenzione al muro, frena, destra e sinistra, uno scende, in sinistra 4, corta, tieni, sinistra 3 meno, in anticipa, destra 3, lunga, in anticipa, sinistra 3, no, in attenzione al ringhiera, destra 3 meno lunga, in tornante sinistro, sinistra 3, sinistra 3, due tempi, tieni, attenzione, all'albero chiude 2, due tempi, tieni, all'albero chiude 2, 10, stacca, tornante destro, 20, taglia, a casa destra 2, tieni, in tornante sinistro, per, tieni, sinistra 3, stapp, stapp. Grazie a tutti Grazie a tutti